L'economia circolare è un tema di enorme interesse per il nostro contemporaneo, ma forse lo ancora di più per gli architetti, perché la nostra disciplina mette al centro della sua cura, del suo interesse, la città e il progetto. E questo è l'ambito in cui lo sviluppo del ragionamento sull'economia circolare trova sicuramente espressione. Per quanto riguarda le nostre competenze, la città è forse il luogo ideale per la sperimentazione dell'economia circolare, per il fatto che è un luogo che possiamo definire denso, che c'è la possibilità di scambi di ogni tipo, non solo culturali ma energetici e ogni altra cosa vogliate immaginare, e perché sicuramente alla base di un'economia in grado di risparmiare il 30-40% degli sprechi, progettare bene è fondamentale, quindi progettare qualità, progettare con l'intento della durabilità e in generale pensare a tutto il processo di sviluppo, di generazione e di decadimento di un oggetto, ma anche di un edificio, ma anche di un piano, anche di un luogo pubblico. Quindi gli architetti sono felici di partecipare al dibattito sull'economia circolare e tutto quello che possiamo dare come nostro contributo è un arricchimento anche per noi sicuramente.